Come? Dovete passare di qua Ok, lo sto qua È parcheggiato lì Guarda come è mennato lui Ma sai di sopra Fai il gufo del malagurio Si è girato sulla traversina Ah però Vai che arriva Vai Vai lì Vai lì Questa mi sentiva via la caccia Guarda lì Non è più lì Non è più lì Non è più lì È più lì Perché proprio Stai incalando lì Lele Devi passare a sasso Col davanti Stai scherzando Fata meglio prima Contro sole qua Non farla da qua Questa che fa male poi Ma quella del seve è quell'altra Che miseria Mi ha riattaccato i due tendini Via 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 No via di là Via giusto Oh Non riesco a mettermi a scosare Porco zio Dov'è la moto? La? La moto No ma l'altra No ma l'altra volta Sono venuto giù Oggi avevo il piccolino Era tardi Non Aspettate Tornavano proprio stamattina Oggi arrivano Ah oggi Oggi Te Come Ascolta Come fai te Che fai la volè Tocca quel sasso là Dove ci sono i birilli Quando la giri Non chiudere più Via lungo Prova Prova che tiene quella lì No perché se tu allarghi con il davanti Il dietro Non ti prende dentro Anche Guadagnato Eh però rischi che poi il dietro ti passa sul sasso Invece se punti il cosino poi te la tiri fuori Poi lui che è capace di alzarla Probabilmente se la tiene in tiro Gli passa fuori Io lo riuscirò in mano Tutti li ha già distrutti Ma chi li ha portati? Il Pietro Ah sì perché ha fatto i due bidoni di frago Sennò tolava l'altro giorno a vedere Perché c'è il piccolino che adesso ogni volta che passo Co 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 Perché c'ha le galline no? Parco di a Ogni volta si ricorda Mi tocca andare là Andar dentro Volè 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 Eh ciao Eh Montella rischi che ti la tiri giù sotto È una domanda È una risposta Ma sono tutti i balli Sta lì sotto Giù in cielo È un salto taglio Sì hai visto Sì hai visto La devi fare un attimo prima No perché il Pietro ti ha preso dentro Proprio la curvetta del sasso Falla un attimo prima Ma è fatta bene Sì però è un manubrio Deve Sì sì Deve alzarla un casino E poi deve avere il pelo di chiuderla tutta Poi la tua chiude tanto Michele Oh Come fa il Matteo? Saltino il Matteo Saltino sul legno Tira il teo Oh bravo Così Prova Quello è un trucco Ma funziona No no